bravo bravissimo bravo Oscar bravo c'è un buco lì in mezzo ma smettila va smettila in ragione bravo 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 Simo bravo! Vai vai vai! E' un po' di pressa! Cosa potete fare? E' un po' di pressa! E' un po' di pressa! Grande! Ma perché è indietro? Ma perché è indietro? Sono tutti gli sconfitti! Perché si è già capace la scoperta! E' un po' di pressa. E' un po' di pressa. E' un po' di pressa! Ma dai! Ma tieni ne una! BANANA per insegnare! Ma tieni ne una! Ma tieni ne una! Ma tieni ne una! Ma sono una banana! Grazie a tutti